Ehi, non hanno detto qua, ma qua c'è il palazzo. Ehi, non hanno detto qua, ma qua c'è il palazzo. Ehi, non hanno detto qua, ma qua c'è il palazzo. Ehi, non hanno detto qua, ma qua c'è il palazzo. Ehi, non hanno detto qua. Ehi, non hanno detto qua. Ehi, non hanno detto qua.